La Polizia di Stato di Gela esegue 2 misure cautelari per tentato omicidio aggravato dall'agevolazione del metodo mafioso e dal porto e detenzione di armi. Gli arrestati risalgono allo scorso 22 agosto, avrebbero esploso dei colpi di arma da fuoco all'indirizzo di un'autovettura che transitava per una via trafficata di Gela. La squadra mobile del commissariato di Gela hanno così eseguito 2 misure cautelari personali della custodia in carcere emesse dal GIP del Tribunale di Caltanissetta su richieste della competente direzione distrettuale antimafia. Secondo la prospettazione contenuta nell'ordinanza, sussisterebbero gravi indizi di colpevolezza a carico di 2 indagati per il reato di omicidio tentato connesso in concorso ai danni di 2 soggetti, nonché per i reati di porto e detenzione di arma comune da sparo. Con riguardo al tentato omicidio, il GIP di Caltanissetta ha ritenuto sussistenti l'aggravante dell'agevolazione del metodo mafioso, nonché di aver agito per motivi futili. L'attività di indagine risale allo scorso 22 agosto, quando intorno alle ore 18:30 una donna contattava il numero unico di emergenza per richiedere l'intervento della Polizia di Stato, in quanto un proiettile aveva mandato in frantumi il finestrino posteriore della sua auto mentre circolava tranquillamente su una strada di Gela. L'immediato intervento delle forze dell'ordine e dei volontari del commissariato consentiva così di appurare che un uomo e una donna si erano recati al pronto soccorso dopo essere stati colpiti da 2 persone, le quali, viaggiando a bordo di uno scooter affiancata all'auto dove viaggiavano le vittime, esplodevano più colpi d'arma da fuoco all'indirizzo delle stesse. Immediate le indagini e tempestive coordinate dalla DDA di Caltanissetta hanno permesso così di individuare i presunti autori del grave fatto delittuoso. I fatti sono stati ricostruiti anche grazie all'ausilio del personale del gabinetto regionale della Polizia Scientifica di Palermo e grazie alla disamina di numerose immagini degli impianti di videosorveglianza.